Capodanno sui tetti è straordinario, voglio fare il Capodanno sui tetti anch'io, come migliaia, centinaia di migliaia di persone, di operai, di impiegati, per salvaguardare il loro posto di lavoro vanno sui tetti, una volta andavano sotto i ponti, ora vengono sui tetti, vanno sul Colosseo, sulle gru. Letizia, hai fatto i botti di fine anno, nel senso che dicendo di voler dedicare una via a Bettino Craxi si è scatenato tutto il mondo politico, giornalistico, probabilmente anche i cittadini hanno sentimenti contrastanti. Vedi Red, siamo a 10 anni dalla scomparsa di Bettino Craxi e quindi a me sembrava giusto in questa ricorrenza ripensare la figura di componenti su 15 che appartengono alla sinistra, perché i 5 componenti di nomina dei Presidenti della Repubblica sono tutti di sinistra, in quanto abbiamo avuto purtroppo 3 Presidenti della Repubblica consecutivi, tutti di sinistra, quindi da organo di garanzia la Corte Costituzionale si è trasformata in un organo politico e abroga le leggi fatte dal Parlamento. Quindi la sovranità oggi in Italia, non credo di dire una cosa eccessiva, è passata dal Parlamento al partito dei giudici. Berlusconi poi ricorda la sua vicenda giudiziaria e aggiunge: la sinistra allo sbando non riesce ad avere ragione del centrodestra attraverso la politica e allora cerca la vittoria attraverso i processi. Una situazione transitoria, conclude il Presidente del Consiglio. Abbiamo una maggioranza coesa e forte e un Premier super. Poi dopo esiste naturalmente una sinistra forte dell'80% della stampa italiana che mi ha attaccato su tutti i fronti, inventandosi delle calunnie incredibili che tuttavia mi hanno rafforzato, perché coloro che credevano in me oggi sono ancora più convinti di quello che stiamo facendo e soprattutto si dicono: mamma mia, ma dove troviamo uno che è forte e duro con le palle come il signor Silvio. Apriamo la seconda fase dell'operazione con cui vogliamo dare un nome all'altra sede di Regione Lombardia e vogliamo scegliere questo nome insieme a tutti voi, insieme a quelli che entreranno nel sito di Regione Lombardia e sceglieranno alcuni dei nomi. Attenzione, non li abbiamo proposti noi questi nomi sono stati proposti dalle oltre 2000 persone che nelle ultime settimane ci hanno indicato il titolo migliore che vorrebbero dare. La prima fase è stata molto interessante, veramente la fantasia, ci sono stati dei nomi belli, la fantasia si è sbizzarrita, noi ci siamo fatti carico di scegliere i nomi che ci sembravano migliori, tra tutti costoro apriamo la sfida per la scelta definitiva. Quindi ciascuno di voi può, entrando nel sito di Regione Lombardia, vedere i nomi proposti, sapendo che sono stati indicati da cittadini lombardi, scegliere quello che preferisce, dare il proprio voto. Sarà possibile farlo per tutto il mese di gennaio e al termine vedremo qual è il nome che ha ricevuto il massimo numero di preferenze. Quello sarà il nome proprio dell'altra sede di Regione Lombardia. Intanto l'edificio
continua ad essere perfezionato, abbellito, risplendente. Alla fine di gennaio sarà anche possibile per tutti i cittadini visitarlo. Conto sul vostro aiuto e sulla vostra collaborazione, scegliamo il nome migliore e poi intitoleremo il palazzo a questo nome. Poliziotti made in Italy con licenza di uccidere, regalata da un'Italia di bamboli, con la testa legata nell'angolo di una casa senza luce né bambole. Casalinghe made in Italy, irretiti da muscoli, comandati dalle teste scorrevoli, in anfratti, senza amori ma in fregola, per la gioia di sentirsi Cleopatrole. Avvocati made in Italy, regolati dai codici, paraventi per delitti d'alcolica, codicilli richiamati applicabili a favore del più forte dei pugili. Magistrati made in Italy, senza remore studiano, degli illustri, strambi truci fascicoli, hanno l'occhio disattento e insensibile sui problemi, senza paga politica. Presidenti made in Italy, sorridenti blandiscono, si rifanno alla mamma e alla favola, controcanto per coprire la frivola volontà di salire e morire. Candidati made in Italy, al servizio del popolo, dei banditi in divisa che picchiano, dei canditi in cravatta che infamano, sanno ma non ne parlano ignobili.